Giovedì 4 novembre, San Carlo Borromeo. È il 308° giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 57 al termine. Il sole sorge alle 6:54 e tramonta alle 16:54. La luna si leva alle 6:06 e tramonta alle 16:49. Ordinanza, si direbbe oggi, contro il culto delle personalità. Le città non possono innalzare armi, stendardi o monumenti in onore dei rettori. La statua di bronzo allestita a Belluno in onore del podestà venga fusa e ne sia fatto un cannone. Le previsioni per domani. Parziale nuvolosità alternata a schiarite anche ampie, specie nelle ore centrali. Sulla pianura possibile presenza di nebbie notturne in dissolvimento al mattino. Temperature in calo nei valori minimi, senza variazioni di rilievo le massime. Un patrimonio storico e artistico invidiabile e allo stesso tempo città moderna che offre iniziative culturali e sociali. Schio, nell'Alto Vicentino, è immersa in un paesaggio di verdi colline e un anfiteatro naturale composto dalle vette delle piccole Dolomiti. L'antica civiltà rurale è testimoniata da quasi 80 contrade presenti proprio tra queste colline. I monti hanno fornito acque limpide, lana e minerali che hanno dato origine ad un ben radicato artigianato manifatturiero, dal quale sono poi cresciute le grandi fabbriche tessili. Lungo le strade e nelle piazze delle città si affacciano invece i numerosi palazzi storici e il castello, fortificazione smantellata nel 1412 e definitivamente distrutta nel 1514. Gli unici resti sono la Torre Merlata e la chiesa sconsacrata di Santa Maria della Neve.